... Rosso lo che vede per il campo. Allora, vediamo un pochino qua e di là. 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 Allora, vediamo un pochino qua. Allora, vediamo un pochino qua e di là. Allora, vediamo un pochino qua e di là. Allora, vediamo! Allora, vediamo! Allora, vediamo un pochino qua e di là. Allora, vediamo! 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 Allora! Allora, vediamo! No! Allora! Allora! Alora, vediamo! Andiamo! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.